io sono Livia di Gibbo Tour e oggi vi porterò a fare un giro con me. Siete pronti? Allacciate le liane! Andiamo in Friuli Venezia Giulia, a Gorizia. Queste saranno le tappe della nostra gita. La città si trova lungo il confine sloveno ed è divisa in due parti. Da un lato Gorizia, capoluogo italiano, dall'altro Nova Gorica, città slovena. A Gorizia la cultura germanica, quella slava e quella latina si fondono. Nell'Ottocento fu definita la Nizza dell'Austria. Anche Carlo Goldoni ne rimase impressionato. Incominciamo il tour dal Parco della Rimembranza, con il monumento ai caduti goriziani, una colonna tra un cumulo di rovine lasciate dalla distruzione di un tempietto circolare nel 1944. Passiamo nel giardino del municipio, un sobrio edificio settecentesco che nasconde un percorso botanico con statue, aiuole, un tempietto e un'antica carrozza. Tappa successiva il Duomo, la cattedrale dei santi patroni Ilario e Taziano, con la facciata neoclassica, il pulpito in marmo e le decorazioni in stucco del soffitto. Sulla suggestiva piazza Sant'Antonio si affacciano il Palazzo dei Conti di Strassoldo, il chiostro di un ex convento fondato da Sant'Antonio da Padova e al centro un antico pozzo. Qui aveva sede il primo mercato coperto a fine Ottocento. Sulla piazza troviamo anche Palazzo Lantieri, dove soggiornò il seduttore veneziano Giacomo Casanova. Il giardino si basa su antichi canoni persiani che simboleggiano l'universo, Dio e l'anima immortale. Passiamo per via Rastello, una delle più antiche della città, con la statua dello scrittore e filosofo Carlo Michelstetter. E arriviamo fino a Piazza della Vittoria, con la monumentale Fontana del Nettuno, del 1756. Sulla piazza si affaccia la barocca chiesa di Sant'Ignazio, con il suo sontuoso altare maggiore. Arriviamo a Palazzo Coronini Kronberg con il suo parco di 5 ettari, con statue settecentesche legate alla storia e alla mitologia. Un tempietto Liberty, un giardino roccioso, terrazze, pergolati e boschetti. Saliamo ora verso Borgo Castello e fermiamoci alla chiesa di Santo Spirito, costruita dai fratelli Rabatta a inizio 400, con architettura romanica tesina. Le statue di Michele Rabatta e della moglie furono successivamente trasformate in Annunciazione. La tela sull'altare è attribuita al Tintoretto. Il castello risale all'XI secolo. Fu occupato nel 1500 dalle milizie veneziane. E nel XVII secolo fu trasformato in caserma e carcere. Ora è sede del Museo del Medioevo Goriziano. Tra chi lavorò alle sue strutture difensive nel 1600 ci fu anche il famoso astronomo matematico ingegnere Edmond Halley, lo scopritore della cometa. Qui finisce la nostra visita. Iscrivetevi al canale Gibbo Tour per nuovi itinerari. Potete seguirmi anche su Instagram e Facebook per rimanere sempre aggiornati sulle curiosità di viaggio. Siete pronti? Allacciate le liane!